Il Movimento 5 Stelle ritiene che l'ente pubblico non sia un ente astratto, ma sia fatto da dirigenti e da parte politica, da consiglieri comunali e da assessori. In qualsiasi fattispecie di danno il Comune deve risarcire il danno ai cittadini, a un'impresa, a una società, ma deve contemporaneamente anche accertare le responsabilità del danno cagionato. La transazione che voteremo il 29 invece accoglie per intero le richieste di risarcimento degli impresari cesi, nonostante una trattativa lunga quasi 15 anni, e al contempo però non fissa le responsabilità di chi ha sbagliato. Riteniamo sarebbe stato più corretto anche subire una causa civile, pagare quindi il giusto danno cagionato, ma soprattutto accertare le responsabilità di questo procedimento amministrativo lunghissimo che porta alla fine i cittadini della città a pagare 2,5 milioni con i loro soldi e le tasche e le tasse dei cittadini. Noi questa cosa non la possiamo accettare e quindi voteremo convintamente contro questa delibera e ovviamente successivamente all'approvazione della stessa segnaleremo tutta la vicenda agli enti competenti, ossia soprattutto la Corte dei Conti.